ahahahahahah ahahahah che cazzo vuoi pezzo di merda bella ragazza il petto di chi chiede su noi sono a corso e signori oggi siamo sempre con la stessa banda di ladri di delfini cioè ron, zano, delu e mister mollura e non prendo il turbo banda di ladri di delfini si si ma ogni volta è sempre più difficile dire qualcosa ma vabbè ragazzi ma che eeeh un altro questo elenco avrà un unico obiettivo per me ah ma non eri arrivato tu prima era arrivato mollu è vero eeeh ok raga ma che bello che nel suo elenco dread dà delle performance superiore ZA! ZA! no hai sgravato ZA siamo andati a funghi ZA ragazzi maroon 5 io riprendo adesso e ho deciso you gotta move live jagger chi è maroon 5? eeeh si ah sulla sua radio che bomba ah ma niru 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 ooo niru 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 ma ero arrivato ma berlusconi no fidati è meglio non camminare o la spezza oppure si addobba ahahahahah hai visto e l'ho fatta anch'io vedi aspettare è funzionato è funzionato soprattutto si l'ho fatta! l'ho fatta ZA! l'ho fatta ZA! oh ma non mi cosa ma che è tostavo 2000 brasiliano siiii ma chi è quello davanti? ron è primo a 2 km di distanza si signore si ma perchè e infatti hai visto grazie ho apprezzato il gesto appena l'hai detto non c'è niente da fare oh ma ragazzi nelle mie corse non mi hai detto neanche una bestemmia neanche tagliata oh wow quando non c'è marza che al posto delle virgole bestemmia se ne hai reso conto ora la situazione è migliore eh ragazzi dopo mezz'ora questa qui è tipo la meme col bambino con la vena sulla fronte ma da prima non si arriva quando ron dopo mezz'ora di gare non bestemmia ah si è lei si no deluxe guarda che l'hai tenuta pure io fra sei un mostro stai zitto stai zitto fra non arrivo 3 di 3 potrebbe succedere potrei rendermi il pdio il podio ma ron è ultimo si quando non c'è il red che mi dice guarda ti sto dietro come faccio le curve che sembro niki lauda mettete ansia proprio no fra per favore ammucchiatevi chi è questo ma siete già il terzo giro vai dammi il first try dammi il first try non voglio diventare come la roma che quando c'è da tirare ho sbagliato il dio sto di schiena come le tartarughe finocchi oddio first try no si l'ho tenuta ho vinto no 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 ha vinto tram chi è quello che è dietro di me mamma mia oh ti avevo ripreso secondo ma dai c'ero primo fino a mezzo secondo fa io non ce la faccio più chi è tostau come ha fatto entramo tostau c'è sui c'è sui ciao tostau scusa stiamo registrando delle corse questo non è che potresti uscire per favore che sennò dobbiamo rifare tutto fra tostau can you go out of this corse please allora chi è che prima non mi ha fatto arrivare mollura nessuno no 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 non ero io fra il lacquetta jaron è andato già doveva arrivare da mollura scusami zio ma sei stato un mezzo per il fine no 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 eh lo sapevo grasso di merda adiposo bastardo come? adiposo strano adiposo oh mio dio ragazzi no ma che c'cazzo fai Ho fatto un volo atroce atroce ma dread non hai chiuso la lobby Perché uno sta guardando No, la lobby era chiusa Vedeta No Vedeta Ragazzi, c'è il checkpoint No, d'accordo, d'accordo Oddio, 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 oddio Ma dopo Porca puttana bastarda Beh, è una bomba Ci aveva l'assetto alto, raga, mi ha preso in bo Ma erano in slug Eh, chi è che non mi fa passare? Merda Eh, sta arrivando, raga Sta arrivando, in gran carriera Dai, raga, però pure in sta gara sono ultimissimo Ma non partecipo Se ne prego un cazzo, figlio di puttana Non mi dovevi fare arrivare No, what the fuck Che cazzo ne so Beh, ma guarda che merda Vandè lucia la macchina, ma il brazzo Ah, ti pensavo che dovevo prendere il colpo azzurro No, verde per volare sopra l'autostrada E sei decollato? Porca puttana È giusto così Ovviamente ho preso il palo indistruttibile Ma è a giri? Ok, è due o meno di due Due giri Tanto la storia della mia vita Sempre prima per tutta la gara Poi dopo arrivo quinto Ma perché c'è il sortino qua? Qua c'è una cosa, mi avviso, molto automatica No, secondo me è pe niente, sai No, no, non è stato Holy shit, mini Beh, beh Carino Un passaggio Sì, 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 è apprezzabile Interessante Porca troia, questa no No, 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 no Oddio l'ho tenuta Non ho capito No, santo, oddio Che arriverò mai, tipo, no? Era semplice, era una cazzata enorme Era una stronzata abbastanza Però cazzo No, io sono nato sulle Sulla ferrovia No Mi è già esploso? Basta, mi è basta Ma no, mi è dobbare Ma no, mi rompere i coglioni Mi hai già dobato tre volte Senza che ti dicessi niente Vabbè ragazzi Io sono un mongoloide figlio di zoni Mister Mollura Le sue skill sono sparite No No Ma che cazzo fai? Ho preso un traliccio all'ultimo Ma mi hai dato fuoco Sono in fiamme Sì, ho preso un traliccio involontario Ma sono in fiamme Forse Ma non l'ho capita sta cosa Ma che cazzo sei un pompiere? Sono torcia Humana Sei arrivato aggressivo Eh, non è arrivato È chiaro, no? Mi sembra giusto Mi hai dato fuoco Ma hai rotto il motore Si è spenta la macchina in volo E non l'ho preso Non mi vedi che sono quarto? Eh, mi sa che non ho preso il checkpoint Lo sai? Può essere, sa Figlio di puttana Bella raga No, non l'ho preso No, non l'ho preso Non arrivo, arrivo qui Oddio, ma sono primo? No, è J-R-O-N T'addrizzo io, frate La tua violenza? Eh, vabbè, raga, palleggiate Che cazzo è? Rocket League Ho visto Ma t'addrizzato? Ho visto tre persone arrivare Dai, orribile questa mossa Ti ho trovato in mezzo alla strada Ho sdelenato tutto Non l'ho so visto più niente No, eh, esplodo Tanto mi rimonti Ce l'aiuto in coda Ho grandato sotto sopra Madonna, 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 madonna Eh, va bene, ok, ok, ok Vi odio, vi devo prendere un cancro Vallo, tu sei pericoloso con la entity No, non sbagli Questa la sbagli Ma non era volontario Ma che sì, come il mio non era Vero Eh, già il secondo non volto No, no, no Ho sbagliato io Ho sbagliato io Esplodo Se l'avete fatta voi, raga Guarda Penso che riguardi Tanto sbaglio a lui Ragazzi Eh, no, non si gira più la macchina Sì Sentiamo come è compiacciuto il bastardo Stagara non è capibile Non era così semplicato Sono meritato un biscottino al cioccolato Me la faccio farlo No, ti prego Non ancora lì Non ancora lì Non ancora lì Non ancora lì Porca, che ti pare Sì Terzo posto importante 13 secondi gliela fai Ma che faccio Ma che faccio Ma che faccio Ma vado come il Titanic Tu, plus tu, is fo Perché ho messo mi piace? Beh, l'estit 0.1 Lo dice a me No, no, sono lì No, no, raga Non ho preso la T20 Eh, io mi suicido No, no, c'ho di meglio su Instagram Ah, perché? Perché è touchable Let's go No, nel senso che double clicchi sulle tattiche Eh, no, è sempre Porco Dias E ve ne vado Va bene Volevi seriamente addobarti, Teo Scoppiettante questo Inizio, strano Ma sto figlio di puttana Sì, cazzo Ma siamo ultimi Ma hai fatto mettere il polo Robi, signor Ah, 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 godo Guardate, lo volevo seriamente addobarti Ah, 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 ah Imbecille Imbecille Ripetile un'altra volta Ma sottolinea Eh, c'è la Wagner che va tre volte più veloce della nostra Sì, sì, ripetile un'altra volta Che devo aumentare Imbecille Il mio moltiplicatore d'addobbo Sta arrivando Delu, allora, io so che so in mezzo Ma la c'era il turbo Non l'ho visto Non vorrei essere un danno collaterale Ma allora fa da booster nel pane, cazzo Ti chiedo scusa Per tutte le cose terribili che ti ho fatto prima Guarda, guarda come si avvicina Non mi addobbare, per favore Ti stai salvando Ah, no, vabbè Stai dietro, merda Ci ho pensato da solo, vaffa No, la tensione è solo In basso, in basso Però io l'addobbo lo devo fare lo stesso Quindi mollo mi sa che il tuo No, Fra, ci abbiamo l'addobbo dietro Ti inculerò, lo sai No, eh, sì, mi hai fatto esplodere Oddio Eh, te l'ho detto Questa qua ci... Oddio E lo baggo Dai, fate schifo L'ho baggato, Fra Come si fa, come si fa Sì, ho baggato Eh, boh, mi sono addobbato un paro di volte lì sopra Mi sono ritratto sopra L'ho preso normal Cheat, legit Niente, infatti L'avete fatto tutti, non è nulla di che Ah, l'ho fatto anch'io Sono arrivati tutti Non era così difficile Ok, perché quando sei primo ma vuoi addobbare Ron Devi fare così Però c'è Ron dietro No Avere l'assetto basso della macchina non è sempre una cosa bella Voglio arrivare prima a una gara oggi Voglio arrivare a una gara in queste corse Top 5 Fattelo Zà, fattelo Zà Top 5, top 5 Fattelo e fottilo Qua è first try Devo farlo No, c'è Ron che corre come un assassino Dai, ma io vi vedo, siete lì Guardare le macchine modificate Mi prestate 2 milioni Siete appiccicati a me Oh Invece si è addobbato lui Zà, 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 veloce, veloce, veloce Potrei ancora farlo No, zi No, Gesù santo, ma ti pare Vai Zà? Oddio Oddio, è il primo lui È il primo lui Ha vinto Zano La foto del cazzo Andrade su Whatsapp Ma che non era così la scommessa, eh? No, no, fidati ne vale la pena, eh No L'ho visto ieri Sta arrivando dal cappellone in giù Dal cappellone in su Dove vuoi? Io l'ho fatta l'Egitto, ragazzi Anch'io Oh mio Dio Non ci credo Gerona, sei lì, sei lì, sei lì Ti vedo, ti potevo vedere Per non prendere Zano Per farlo arrivare prima Mi sono addobbato e ho deciso di morire Però rispetto, frà Rispetto Perché hai su Bravo, Delu Continua a addobbarmi, Delu Dai, dai, così L'importante è che non arrivi, merda Fio di puttana, fa 8 secondi Passata di cazzo sulla cappatoio La prossima volta in Mela Godo House Qui si rinnova la scommessa Se arrivo prima alla prossima gara Foto il cazzo a Ron Oddio, che esultanza c'ho Non so abituato a vederla Quindi non ne ho idea Andatemi da raffanculo Allora, Dread è secondo Effettivamente potresti vincere, Dread Era fondamentale Addobbiamo Ron, vai Ma perché? L'abbiamo già fatta, zio Sì Ma sti cazzi È vero Eh, non dovevo farla così Ma va bene Ma l'ho preso in faccia, l'ho preso, eh Ho tripplato l'UFO Va bene Cioè, primo Ron Sono appena partito, zì Stigani E ai miei Sì, tipo Oidocrop No, non l'hanno capito Bella J-Ron No, son morto Bella J-Ron Oidocrop Ma non puoi morire lì Il deficiente Non avevo visto che c'era ancora Arrivaci Ma va, che scemo che sono Non avevo visto quanto era distante Dai così Dai, raga, dai Dai, dai Come cazzo ci si arriva? Ho detto di sì a un bazzio Ma va, che cado giù Oddio, no E ho fatto il bounce Però ho preso il checkpoint Particolare come tecnica Delu, dove sei finito? Eeeh No, son qua Sono mess 4 per la trenta volta Iron Man, Iron Man No, Fra Non l'avevo visto il coltello No, ma c'è Sto inventando le strade, ragazzi Ma io sto tirando di Stai inventando? Sì, non esistono Quei traiettori Che sto facendo io Ma come ha fatto A morire Abbracciato alla moto Vabbè, raga Era normale Che non avrei mai vinto io Questo evento Ma si va Ma va a fare in culo Va a gi- Oh, circuse È violento, Geron Vado a- E infatti Vado intuito a caso Io ho lanciato Raga, se guardate in area Probabilmente va a arrivare La mia moto Ho deciso di lanciare Ah, mister mollura Ha visto Ha visto Ha visto I vitoli dei negri Oddio, l'ho preso Sì, però son morto Santo Oddio, nella piscina Eh, va di dal cazzo Ciccione No Ma mi hai lasciato perplesso Oh, sono arrivato primo È finita Cazzo in chat Ma dove cazzo bisogna andare da qua? È finita Ti prego, 3, arriva prima di Di che dirò Io ho arrivato prima di roma Ma sì, a voglia Pazzesco Hai vinto Pazzesco Potrei Eh, non lo so Sì, sì Fra hai vinto So, so quinto 6, 5, 4, 3, 2, 1 Guarda, che culo Guarda, capi Secondo me hai vinto così No, zia Sei avanti te di un punto No, no Secondo me stai avanti tu di uno No, dai Non ci credo Ha vinto È arrivato a un centesimo di secondo alla fine Non ci credo Di un punto Il secondo magico Dai Oh mio Dio Bene, ragazzi Questa, questa ladrata Questo furto di Ron È finito qui Non è un furto Noi, se non c'è la prossima Lascia un like Un commento Bella Bella, bella Bella, raga Imbarazzante Bella